Amore, ti volevo dire una cosa. Ho fatto sesso con un'altra donna. Puoi ripetere? Certo, amore. Domani la vedo. Scusa, tu per caso ti chiami Alice? Perché vieni dal paese delle meraviglie. Amore, ti immagini ieri la commessa si è sbagliata quando mi ha dato le scarpe? In che sesso, scusa? Guarda, al posto della destra mi ha messo la sinistra, al posto della sinistra la destra, amore. Ma com'è possibile? Ma quella non sta bene, ma sei impazzita? E adesso come stai? Sei scomodo, forse? No, no, alla fine è tutto sommato. Sto comodo. No, andiamo a riportarle indietro, amore, ma non è possibile. No, amore, ma lo sai che io mi vergogno a portare indietro? Amore, mi vergogno io ad andare in giro così. Dai che lo dico io. Lo dici tu? Lo dico in faccia quella, sì. Ma che ti pare?